Sì, immediatamente innanzi a Dischia sarebbero tutte trivelle a perdita d'occhio. No, ma non è vero, no, ma questo no. Senza di me che faccio scudo col mio petto contro l'invasore. Ma non credo. Ci sarebbe un faraglione, una trivella, un faraglione, una trivella, una trivella, una trivella, e i faraglioni sono finiti e rimangono le trivelle. Le trivelle, vabbè, niente meno, ma non credo, guardi, non credo che... Dischia è il posto più bello al mondo. Sì, è molto bello, molto bello. Io stesso, il collega di cui so, quando l'ha finita, ha alzato le mani, ha detto, oh, io ho più di così. Va bene, è molto bella Dischia, in effetti devo dire che chiunque l'ha fatta ha fatto un capolavoro. È vero, bellissima, bellissima. Ma poi perché, mi chiedo io, perché deturpare Dischia? Ma è un dibattito aperto. Quando per le trivelle c'è il Nord, che è già deturpato naturalmente. Adesso, no, allora, senta, non cominciamo con Nord. Tra Bergamo e Brescia. Lasci stare. È una distesa di trivelle.